destra 3 chiude al ponte 50, 5, 4, 3, 2, 1, vai, destra 3 chiude al ponte 50, a cartello doppio accenno destro per accenno sinistro, vai 50, sinistra 4 al cartello e destra 3 alla ringhiera, destra 3 alla ringhiera, in sinistra 4 vai, per a rail, tornante sinistro no, tornante sinistro no a rail, in accenno destro lungo, in accenno destro lungo diventa al palo sinistra 3, al palo diventa sinistra 3, per destra 4 lunga, gira, chiude alla fine, no, non tagliare, destra 4 lunga, gira, chiude alla fine, non tagliare, 150, ai pini, sinistra 3 chiude, forza sporca, sì, e destra 3 salta, destra 3 salta, in accenno sinistro diventa, destra 2 chiude molto, no a rail, per sinistra 3 al cartello no, sinistra 3 no, qua al cartello 50, al ponte, destra 2 chiude, gira, per accenno sinistro lungo, diventa sinistra 3 no alle piante, diventa sinistra 3 no alle piante, e accenno destro vai, 50, al cartello blu destra 3 chiude, no, per alla casa inversione sinistra, alla casa occhio inversione sinistra, qua i cartelli retri, e accenno destro e sinistro, accenno destro e sinistro vai, 100, ai pali, accenno destro, là in mezzo ai paracari, accenno destro, 100 alla croce, poi attenzione, sinistra 3 chiude, forza sporca, sinistra 3 chiude, occhio, 50 alla casa, destra 3, poi 50, attenzione, chicane, entra destra, qua alla stalla, attenzione, chicane, entra destra, per accenno sinistro lungo, in mezzo alle case, destra 3, instrettoia no, 50, alle piante, destra 3 lunga, gira, alla chiesa, chiude alla fine, occhio, chiude alla fine qua, per accenno sinistro, 50 a sinistra e al cartello accenno, destra, subivio, stai a sinistra, per sinistra 3 alle piante, sinistra 3 alle piante, in sinistra, 3 apre, in accenno destro lungo, per albiri, sinistra 2 lunga, gira, sinistra 2 lunga, gira, albiri, e accenno destro poi, e accenno destro e sinistro, vai, 100 in traiettoria, alla riva, accenno destro lungo, 50, alle piante, accenno sinistro, destro no, poi 50 in traiettoria, destro no, 50 in traiettoria, accenno destro no, subivio al palo, 50 a vista, ai cartelli, destra 3 no, destra 3 no, ai cartelli in accenno destro, in accenno sinistro lungo, chiude alla fine la freccia, e accenno destro sinistro, accenno destro sinistro, in destra 4 lunga, diventa accenno sinistro al palo, accenno sinistro al palo, 50 in traiettoria, accenno sinistro, diventa destra 3 chiude alla casetta, diventa destra 3 chiude alla casetta, 150 in traiettoria, alla riva, destra 4 chiude, alla riva, destra 4 chiude, allie al palo, attento per destra 2, chiude molto, attento, destra 2 chiude molto, per accenno destro sinistro, vai, centro a vista, compressione salta, accenno sinistro al blu, al cartello blu, 50 accenno sinistro lungo, per il cimitero accenno destro, 50 accenno sinistro, poi attenzione diventa sinistra 2 chiude alla casa, e inversione sinistra, subivio in mezzo alle case, inversione sinistra, qua, 50 alla casa, vai, accenno sinistro, per accenno destro al palo, vai, 200 in traiettoria, vai, 200, all'arriva, accenno destro, accenno destra all'arriva, per accenno sinistro chiude, accenno sinistro chiude, 50 a vista, al vuoto, tosso meno, stai a destra, per sinistra 4, doppia, alla pianta, sinistra 4, doppia, doppia, l'altra alla pianta, 100, accenno destro, sinistro destro, per alle piante accenno sinistro, in destra 3 chiude, scivola, al muro, no, 50, accenno sinistro, vai, per accenno destro, sinistro, sinistro alla pianta, in destra 3 lunga, chiude 2 alla fine, destra 3 lunga, chiude 2 alla fine, attenzione, per inversione destra subivio, inversione destra subivio, qua lo stop, per accenno sinistro, accenno sinistro, 50, alle piante accenno destro, in sinistra 4, e accenno destro, in accenno sinistro, e al birri, destra 3 chiude, destra 3 chiude, qua al birri, in sinistra 3 gira, per accenno sinistro lungo diventa sinistra 4, per al birri, destra 4, al birri, destra 4, per sinistra 4, per sinistra 4 vai, 50, al paracarro, accenno sinistro, per accenno destro, vai, in accenno sinistro e al paracarro, destra 3 chiude, no, qua no, occhio, in accenno sinistro lungo, e accenno destro, in al caffello, sinistra 4 lunga, sinistra 4 lunga, qua al cartello, per destra 3 al rail, no, destra 3, no, in sinistra 4, per accenno sinistro lungo, fine burretto, in accenno destro, diventa, attenzione, destra 3 chiude, diventa attento, destra 3 chiude, per accenno sinistro, accenno destro, sinistro per inversione sinistra stretta, ai cartelli, inversione sinistra, e accenno destro, vai, 50, all'arriva, destra 4, no, per accenno destro lungo, 50, accenno destro lungo, 50 alle piante, anticipa, sinistra 2 al palo, chiude molto, no, occhio, 2 chiude molto, no, 50, vista, all'arriva, destra 3, no, lì all'arriva, destra 3, no, per accenno sinistro, e destra 3 chiude sporca, no, 50 sconnessi, accenno sinistro rail, 50, all'arriva, destra 4, in destra 3 chiude sporca, no, alla cartello, e destra 4 apre, sporca, no, 50, accenno destro, per sinistra 4 lunga, gira, per destra 2 al palo, chiude subivio, no, destra 2 al palo, chiude, no, per accenno destro lungo, al palo, diventa destra 3, chiude 2 alla fine, al palo chiude molto, al palo chiude molto, e sinistra 2, e sinistra 2, in destra 3 apre, no, 50, all'arriva, tornante sinistro, all'arriva, tornante sinistro, cento in traiettoria, accenno sinistro, attenzione, in destra 3 chiude a rail, e sinistra 3, su bivio, al cartello stop, 50, destra 3 lunga, albiri, gira, 50 vista, o è così, 50 vista, sinistra 3 apre, albiri, sinistra 3 apre, 50 vista, al blu, accenno destro, per tornante sinistro a rail, tornante sinistro a rail, 100, vai 100, a rail, tornante destro, vai, a rail, tornante destro, occhio, per accenno sinistro, destro, e tornante sinistro a rail, tornante sinistro a rail, 50, destra 4, vai, per arrovescio, destra 4, vai di nuovo in mezzo a rail, là, destra 4 in mezzo a rail, vai, 50, arrovescio, accenno destro, vai, 300 vista, salta, a destra e sinistra, al mavrone, accenno sinistro, poi, destra 4 chiude, attenzione, fine casa, attenzione, destra 4 chiude, 11 e 51.